Supporre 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 Casco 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 Scientific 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 Moneta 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 Mordere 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 cenere centrale separato separato pagare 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 supporre supporre casco scientific scientific moneta moneta mordere mordere battere battere cenere cenere centrale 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 separato separato pagare pagare avido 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 improvviso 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 Energia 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 Invitare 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 Ladro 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 Velocità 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 La zona La zona La zona La zona Guaio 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 Temperatura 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 Fine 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 Avido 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 Improvviso Improvviso Energia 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 Invitare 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 Fine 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 Anatroccolo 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 Difficile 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 Scopo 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 Riciclare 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 Da nessuna parte Da nessuna parte. Costume. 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 Imperatore. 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 Condurre. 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 Trane. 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 Anatroccolo. Anatroccolo. Campana. Campana. Difficile. Difficile. Scopo. Scopo. Riciclare. Riciclare. Da nessuna parte. Da nessuna parte. Costume. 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 Imperatore. Imperatore. Condurre. Condurre. Trane. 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 Antico. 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 Anche se. Anche se. Anche se Anche se Spingere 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 Diamante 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 Serio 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 Disastro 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 Da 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 Oceano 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 Certamente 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 Spingere Diamante Diamante Serio Serio Disastro Disastro Da Da Oceano Oceano Pietà Certamente Certamente Mattone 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 Linguaggio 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 attraverso già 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 racconto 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 perdere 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 sangezza sangezza saggezza proprietario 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 mai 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 movimento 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 mattone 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 linguaggio linguaggio attraverso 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 perdere saggezza protecario mai mai movimento movimento tetto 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 salire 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 vista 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 terra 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 riunione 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 tenere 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 metro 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 lavello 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 fusione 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 Colpa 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 Tetto Tetto Salire Salire Vista Vista Terra Terra Riunione Tenere Tenere Metro Metro Lavello Lavello Fusione Fusione Colpa Colpa Concorso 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 Ancora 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 Paziente Apprezzare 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 Web Sito Web Suggerire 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 Bagno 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 Anima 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 Fantasma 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 vincere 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 concorso concorso ancora ancora paziente paziente apprezzare apprezzare sito web sito web suggerire suggerire bagno bagno anima anima fantasma fantasma vincere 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 banale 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 compagni compagni di classe compagni di classe compagni di classe strumento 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 amati pollo eccellente rapido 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 causa regolare desolato desolato banale compagna di classe strumento strumento amati amati pollo pollo eccellente eccellente rapido rapido pollo Sanjio Koyo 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 Braccio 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 Linea aerea Linea aerea Linea aerea Linea aerea Specchio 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 Opinione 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 Prezioso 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 Velocemente Sembrare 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 Pasquale Pasquale Pascolare Pascolare Saggio Coro Coro Braccio Braccio Linea aerea Linea aerea Specchio Specchio Opinione Opinione Prezioso Prezioso Velocemente Velocemente Sembrare Sembrare Pascolare Pascolare Largo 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 Sparco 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 Totale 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 Mente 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 Milione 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 permettere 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 nervoso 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 male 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 dieta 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 straniero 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 largo largo sporco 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 totale totale mente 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 milione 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 permettere permettere nervoso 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 operazioni labbraarle le e Dieta Dieta Straniero Straniero Incredibile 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 O O O O Organizzazione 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 Catena Catena Busta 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 Genere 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 Bandiera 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 Cieco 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 Meridionale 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 Futuro Incredibile Incredibile O O Organizzazione Organizzazione Catena Catena Busta Busta Genere Genere Bandiera Bandiera Cieco Cieco Meridionale Meridionale Futuro Futuro Calendario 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 Fata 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 La libertà La libertà La libertà La libertà Risultato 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 Intelligente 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 roccia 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 sperimentare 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 clima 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 frase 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 globale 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 calendario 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 fata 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 la libertà la libertà risultato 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 intelligente intelligente roccia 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 sperimentare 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 clima clima Frase Frase Globale Globale Mistero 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 Direzione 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 Vento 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 Brutto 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 Impedire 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 Corso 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 Ridano Guidare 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 differenza portatile portatile guerra guerra mistero direzione direzione vento vento brutto impedire impedire corso corso guidare guidare differenza differenza portatile portatile guerra guerra spiegare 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 perfizionare perfizionare perficionare perficionare tecnologia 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 Rovinare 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 Costo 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 Desinario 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 Attraversare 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 Fatto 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 Vertice Spiegare Spiegare Perfezionare Perfezionare Tecnologia Tecnologia Rovinare Rovinare Costo Costo Desiderio Desiderio Attraversare Attraversare Fatto Fatto Fortuna Fortuna Vertice Vertice Eseguire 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 Portafoglio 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 Né. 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 Vacanza. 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 Amicizia. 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 Dipingere. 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 Indipendenza. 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 Sciocchezze. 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 Eseguire. Eseguire Giudice Giudice Portafoglio Portafoglio Stampa Stampa Nè Nè Vacanza Amicizia Dipingere Dipingere Indipendenza Indipendenza Sciocchezze Sciocchezze Tamburo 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 Folla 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 Biblioteca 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 Alluvione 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 Spezzatura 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 Proteggere Miglio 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 Ululato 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 Marrone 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 Trigione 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 Tamburo Tamburo Folla Folla Biblioteca Biblioteca Alluvione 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 Spezzatura Spezzatura Proteggere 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 Miglio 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 Ululato Ululato Marrone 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 Scomparire Scomparire Esterno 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 Bagnato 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 Telefono Argento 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 Itinerario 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 Costoso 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 Grasso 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 Scoprire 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 Torre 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 telefono argento argento itinerario itinerario costoso costoso grasso grasso scoprire scoprire torre torre veramente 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 irritato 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 cintura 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 decidere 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 esperienza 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 verso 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 terremoto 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 pusto sedere pusto sedere Pusto-sedere Rapporto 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 Incidente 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 Veramente Veramente Irritato Irritato Cintura Cintura Decidere Decidere Esperienza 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 Verso Verso Terremoto Terremoto Pusto-sedere Posto-sedere Posto-sedere Rapporto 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 Incidente Incidente Arrendere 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 Completare Foresta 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 Onestà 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 Tradizionale Onestà tradizionale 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 Sindaco Sindaco Salutare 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 Importa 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 Scegliere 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 Percento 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 Arrendere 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 Completare Completare Foresta Foresta Onestà Onestà Tradizionale Tradizionale Sindaco Sindaco Salutare Salutare Importa Importa Scegliere Scegliere Per cento Per cento Atto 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 Enorme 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 Costa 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 onesto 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 speziato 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 teatro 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 voce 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 primestre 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 perdonare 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 eruttare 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 costa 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 onesto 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 speziato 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 teatro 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 iniziato sussi ai i Voce Trimestre Trimestre Perdonare Perdonare Eruttare Eruttare Distruggere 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 Cuore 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 Allenatore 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 Calcio Calcio Impressionante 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 Comunicazione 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 Celebrare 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 Fresco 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 Diventare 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 Rubare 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 Distruggere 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 Cuore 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 Allenatore allenatore calcio calcio impressionante impressionante comunicazione comunicazione celebrare celebrare fresco fresco diventare diventare rubare deprimere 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 appuntamento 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 Sfinzione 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 Tomba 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 Soffio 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 Riempire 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 Portatori di Handicap Portatori di Handicap Portatori di Handicap Portatori di Handicap Raccogliere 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 Tavola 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 Barca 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 Deprimere Deprimere Appuntamento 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 Finzione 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 Tomba Tomba Soffio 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 Riempire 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 Portatori di Handicap Handicap Portatori di Handicap Raccogliere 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 Tavola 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 Barca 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 Simile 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 Salvare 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 Ciclo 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 Cultura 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 Signore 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 matita mentre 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 cancello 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 nazionale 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 media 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 simile salvare salvare ciclo ciclo cultura cultura signore signore matita matita ma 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 cancello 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 Piuttosto Orientale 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 Pesante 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 Volo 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 Tempesta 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 Operazione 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 Serie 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 Amico Di Penna Amico Di Penna Amico Di Penna Amico Di Penna inquinare inquinare pioggia pioggia piuttosto orientale pesante pesante volo volo tempesta tempesta operazione serie serie amico di penna amico di penna inquinare inquinare pioggia pioggia nord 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 discorso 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 pochi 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 cina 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 erba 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 produrre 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 articolo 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 ciare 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 scintillio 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 Nord Nord Discorso Discorso Pochi Pochi Cena Cena Erba Erba Produrre Produrre Dentro Dentro Articolo Articolo Sciare Scintillio Scintillio Stanco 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 Dio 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 Costruttore Costruttore Grigio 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 Pilota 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 Umano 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 Nube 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 Bar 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 Stazione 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 Prigine Pregare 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 Stanco Stanco Dio Dio Costruttore Costruttore Grigio Grigio Pilota Umano Nube Nube Bar Bar Stazione Stazione Pregare Pregare Ritorno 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 Quasi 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 Statua Riga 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 Aspettarsi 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Mondo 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 Lontano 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 Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Allegro. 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 Ritorno. Ritorno. Quasi. Quasi. Statua. Statua. Riga. Riga. Aspettarsi. Aspettarsi. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Mondo. Mondo. Lontano. Lontano. Da qualche parte. Da qualche parte. Allegro. Allegro. Gelosia. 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 Tesoro. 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 Saltare. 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 Conquistare. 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 Capitano. Capitano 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 Valle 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 Sforzo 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 Meravigliarsi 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 Inizio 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 RIVISTA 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 GELOSIA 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 TESORO TESORO SALTARE SALTARE CONQUISTARE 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 CAPITANO CAPITANO Valle Valle Sforzo Sforzo Meravigliarsi Meravigliarsi Inizio Inizio Rivista All'estero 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 Associazione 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 Di bell'aspetto Di bell'aspetto Di bell'aspetto Di bell'aspetto Klis-It-D أن Krishita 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 Cervello Addormentato Addormentato Attuale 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 Tenda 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 All'estero Associazione Di bell'aspetto Di bell'aspetto Crescita Crescita Hanedra Hanedra Cervello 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 Addormentato Addormentato Attuale Attuale Tenda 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 Povimentare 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 Cartolina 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 Pistola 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 Partica Di legno Di legno Di legno Di legno Di legno Di legno Stile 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 Lento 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 Basso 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 Sciopero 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 Fonte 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 Cartolina Cartolina Pistola Pistola Distanza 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 Dilegno Dilegno Credere Credere Stile Stile Lento Lento Basso Basso Sciopero Sciopero Fonte Fonte Istruttore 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 Mare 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 Misurare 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 Capo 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 Respirare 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 Semplice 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 Vero? Speciale. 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 Annacciare. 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 Istruttore. Istruttore. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Mare. Mare. Misurare. Misurare. Capo. Capo. Respirare. Respirare. Semplice. Semplice. Vero? Vero? Vero. Speciale. Speciale. Allacciare. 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 Effetto. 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 Trucco. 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 Sotto. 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 ahalà cura cura anziché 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 prestare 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 luminosa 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 musicista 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 effetto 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 trucco sotto sotto riutilizzo riutilizzo alla alla cura cura anziché anziché prestare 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 luminosa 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 senso unico senso unico senso unico livello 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 trattare Trattare. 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 Tra. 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 Bruciare. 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 Ritardo. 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 Consigliare. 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 Fallire. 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 Guida. Guida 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 Solitario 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 Senso unico Senso unico Livello Livello Trattare Trattare Tra Tra Bruciare Bruciare Ritardo Ritardo Consigliare Consigliare Fallire Fallire Guida Guida Solitario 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 Forno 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 inoltre senso senso macchina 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 spazzola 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 cavallo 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 polo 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 carità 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 treno treno limite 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 forno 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 inoltre inoltre senso senso macchina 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 spazzola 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 Carità. Treno. Treno. Limite. Limite. Regalo. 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 Batteria. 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 Pecora. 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 Contare. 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 Piacevole. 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 Bicchiere. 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 Continua. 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 Rifiuto. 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 Davuto. Davuto. Dovuto. Dovuto. Aumentare. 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 Regalo Regalo Batteria Batteria Pecora Pecora Contare Contare Piacevole Piacevole Bicchiere Bicchiere Continua Continua Rifiuto Rifiuto Davuto Davuto Aumentare Aumentare Corridoio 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 Sebbene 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 Truffare Corridoio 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 Libertà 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 Silenzio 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 Piramide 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 Bidone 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 Contanti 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 Corridoio Corridoio Sebbene Sebbene Truffare Truffare Corto Corto Libertà Libertà Titolo Titolo Silenzio Silenzio Piramide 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 Bidone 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 Contanti Contanti Hotel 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Si vergogna Avvocato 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 Aereo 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 Infornare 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 Rendersi conto Membro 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 Oggetto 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 Partire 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 Modulo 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 Hotel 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 Si vergogna Si vergogna Si vergogna Avvocato Avvocato Aereo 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 Infornare infornare rendersi conto rendersi conto membro membro oggetto oggetto partire partire modulo modulo generale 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 occidentale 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 lungo lungo su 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 ufficio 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 metà metà calma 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 perciò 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 seppellire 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 menzogna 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 generale generale occidentale lungo lungo su su ufficio metà metà calma calma perciò perciò seppellire seppellire menzogna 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 menzogna